26 dicembre 1194. Nasce Federico II di Svevia, imperatore, re di Sicilia e di Gerusalemme. Venne alla luce due giorni dopo che il padre, l'imperatore Enrico VI, era stato incoronato a Palermo re di Sicilia. Riunì nella sua persona l'eredità di due dinastie, gli Svevi, ai quali il legame matrimoniale con la casa imperiale salica aveva aperto la via all'impero, e il casato normanno degli Altavilla, i quali nel 1130 avevano fondato nell'Italia del Sud la più giovane monarchia del continente. Grazie ai nonni, l'imperatore Federico I Barbarossa e il re di Sicilia Ruggero II, Federico II poteva vantare legami di parentela con famiglie principesche e nobili di tutta Europa. Abile politico, con le Costituzioni di Melfi delineò uno Stato organizzato e coerente che non prevedeva soltanto obblighi dei sudditi nei confronti del governo, ma anche, viceversa, obblighi dello Stato nei confronti dei sudditi. Grazie a funzionari efficienti e fedeli, limitò i privilegi della nobiltà e sviluppò l'economia. Uomo colto e appassionato agli studi e all'arte, fondò a Napoli la prima università pubblica. Per favorire i suoi svaghi, come la caccia, creò una rete di castelli ancora oggi testimonianza della sua impronta. In uno di essi, Castel Fiorentino, morì a 56 anni il 13 dicembre 1250.